Ecco qua anche la canna e petta Stavo pensando, quest'anno andiamo da Tina Ci presta la casa, in Liguria Liguria? Sì, dopo tutto lo stress accumulato quest'anno ci vuole, un po' di riposo E poi ci pensi, io e te da soli, ci facciamo la passeggiatina E mi metti la cremina, il mossogino Poi mi compri il braccialetto e poi mi compri la collanina Questa canna fa schifo Ma come fa schifo? Ma io ce l'ho fatta con... Però abbiamo un problema Qua? Tobia E che problema è? Ah non possiamo portarlo con noi E' una spiaggia privata, siamo a casa di amici E poi chi lo prende, chi lo porta, chi lo accompagna No, assolutamente no E dove lo lasciamo? Qua Ma qua dove? Qua dietro Questa estate non abbandonare un amico Abbandona una rompicoglioni Che è meglio Com'è la carne? Ecco Per tappedonare un amico Nessun O Irre